In una A5 Ice Arena che torna finalmente a respirare le emozioni dell'Hockey, davanti a oltre 700 persone, i Mastini riprendono da dove si erano interrotti, vincendo. 6-1 il finale contro i Bulldogs di Valpellice, non certo l'avversario più temibile per la difesa del titolo. E di fatti la superiorità dei giallonieri è stata evidente. Marcello Borghi inaugura lo score di serata, Tilaro raddoppia con la complicità dei goli avversario e Michael Mazzacane nel secondo dritto e il Calal Trist. Una piccola disattenzione sulla seconda sirena costa il gol della bandiera avversario, ma nel terzo tempo è monologo varesino. Allevate in mischia ancora Borghi e Naslund al primo gol giallonero fissano il definitivo 6-1 che fa partire la festa al palaghiaccio. Non c'è però tempo di godersela, domani sera di nuovo su ghiaccio per la trasferta ai Bressanone, match che come tutti è facile solo sulla carta.